musica musica andy mi passi una pallina per favore si si prendi da qua che ci sono un po' che occhio però dai occhio occhio nooo nooo mi è caduta la palla musica musica brrr che freddo io, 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 io io, io, io io, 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 io secondo me così i nostri piedi fa un po' cali vado a farmi senti voi potete dire quello che volete ma io l'alcol lo resto vado a error, lo staffo mio Aurelì!